Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Innanzitutto mi scuso per il ritardo di questa pillola, ma ahimè sono stato anch'io vittima dei malanni invernali del tempo. E proprio questa cosa mi ha fatto venire in mente l'argomento della pillola di oggi. Un modo di dire che mio padre mi ha detto riguardo al fatto che io, soprattutto nei periodi freddi, cado spesso malato, ovvero parapopo ciucce fechel. Con la locuzione ciucce fechel si indica una persona molto acciaccata, che cade spesso malata, che sono più i giorni passati in casa ammalato che giorni fuori non ammalato. L'origine è inizio secolo questo termine. Deriva tutto quanto da un commerciante, un tale Domenico Ascione, detto Fechella, che era il soprannome che a cui avevano affibbiato le persone, ed era un commerciante che praticamente utilizzava un asino per trasportare alimenti come sua attività. Solo che quest'asino era malatissimo, piagato, e il buon Fechella però non aveva i soldi necessari per poter comprarne un altro e quindi cercava di trattare meglio possibile l'animale risparmiandogli frustate, ma la situazione non migliorava. Tant'è vero che tutto il tempo poi divenne questa cosa parociucce fechel 33 piaghe agora fracet, 33 piaghe e la coda fradicia marcia, per indicare una persona che era sempre ammalata, era di salute caduca, come si direbbe in italiano. Paradossalmente questa cosa ha anche un legame con il Napoli calcio, perché nello stesso periodo, si parla del 1927, la squadra partenopea aveva un campionato pessimo, una delle sue stagioni forse peggiori, e in un bar si paragonò la squadra di calcio al ciuccio di Fechella, e questa battuta ebbe un successo enorme, venne riportata sui quotidiani e venne fuori questo disegno di questo asinello mal ridotto per indicare il Napoli. Cosa successe a quel punto? Quasi per sollevazione popolare divenne il simbolo del Napoli calcio. Tant'è vero che soppiantò il vecchio simbolo del Napoli calcio, che era il cavallino rampante. Storia vuole che addirittura, mi sembra, Lauro, come presidente del Napoli, faceva prima di ogni gara un giro addosso a un ciuccio attorno alla corsia, alla pista olimpionica del San Paolo, come gesto di buon augurio. I campionati del Napoli migliorarono e allora il ciuccio fu adottato come animale simbolo del Napoli. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio come al solito per la vostra attenzione e vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano. Questa è stata lunghissima come puntata. E come si dice sempre a Napoli, ciao Brim!